il mulo che porta reliquie da favole di gens de la fontaine tradotto da emilio de marchi registrato per libri vox punto org da paolo fedi agosto nel portar certe reliquie un muletto lusingavasi che per lui gli incensi fossero e le lunghe litanie onde spesso riverente per le piazze e per le vie salutavalo la gente ma trovò chi finalmente gli levò dal cor l'inganno non per te gli incensi cantici bestia sciocca dal buon popolo si fanno ma perciò che in spalla porti rendi dunque alle reliquie questo onor che non ti tocca alla croce al grado al titolo i lustrissimi cretini non a voi sono gli inchini fine della favola il mulo che porta reliquie questa registrazione è di dominio pubblico grazie